il proprio per i miei per i miei no come si chiama il tuo paese non ce lo dico hai già partito no aspetta vai questo è il tuo paese mi finisci il gioco luca si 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 te lo finisci c'è il tuo paese yuki o ce l'hai davvero vabbè ma tanto non lo voglio rifallo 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 l'amore boh sono morto ma il 2008 mezzo video era del culo di 3 si è vero stai ancora filmando si ma coro 3 2 1 3 2 1 3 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 4 3 4 3 3 4 3 3 4 3 4 3 4 4 4 4 4 4 5 4 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 5 6 7 8 9 9 10 11 12 10 12 12 12 13 15